Gli ho dato il castigo, quale castigo? Guarda cosa mi ha fatto portare, non stiamo scherzando Castigo? E che cazzo, ascoltami E che gliel'hai portato? No, il castigo quello, eh Figaro, con tutto quello che ha combinato stamattina, minimo il castigo Comunque sei stato troppo buono, potevi dargli anche più grande E' un bino, un bino, un bino, potevi aver dato un bino Però ho portato le cinghie adesso, ho trovato due cinghie Se come suo fratello non so qualsiasi male Se come i miei grieri te Peggio E' un bino